Mare d'inverno, forza inesauribile di energia solare, riportami là dove sorge l'alba della vita, montando la sprezza marina d'argente a salsetine, i miei occhi, seppur velati, leggono il tuo piano, invoco la tua fulgida luce, o mare impietoso, che da millenni solca le tue rotte impervie di un'improbabile folle primavera d'amore, senza speranza alcuna. Venti, sospingi oltre le onde impetuose, la voce fioca del mio spirito inerto, ergi i miei occhi, umidi di rugiada salmastro, trascinano al di là delle fosche nubi verso l'infinito, io possa liberarlo.